Proseguiamo alla volta del massiccio del Pollino, al confine tra Calabria e Basilicata, dove si trovano alcune delle cime più alte del nostro meridione. Costituito parco nazionale nel 1993, ci sorprende con la varietà dei suoi paesaggi, nonostante la giornata non sia delle migliori. Piove, ma le nuvole basse fanno risaltare il verde brillante dei pascoli. Per molti di noi, nati e cresciuti in città, questa Italia incontaminata è una vera rivelazione. Il Pollino racchiude un ecosistema delicato e molto particolare. Ai prati che si allargano alle sue pendici per la gioia delle mucche, salendo di quota verso i 2200 metri della vetta principale, si alternano fitte foreste intersecate da dirupi e gole, popolati da specie rare. Ma la vera stella del parco è il pino loricato, una stravaganza che la natura ha dimenticato tra queste montagne all'epoca dell'ultima glaciazione. Il suo legno, ricchissimo di resina, gli ha consentito di sopravvivere al passare del tempo per trasformarsi, una volta morto, in scultura millenaria lisciata e modellata dagli elementi. Anche il traffico da queste parti è un po' particolare, come il cartello che indica Overland 6. Lo seguiamo. Imbocchiamo le stradine strette di un paesino che sembra uscito da un presepe. La cartina lo indica come San Chirico di Raparo. Ma è solo quando dalla piazza ci giungono le note della banda che il mistero finalmente si scioglie. Bravo, bravo, bravo. È il paese natale di Franco, uno degli autisti storici di Overland, e l'intera popolazione si è mobilitata per dargli il benvenuto. Lasciamo il calore di San Chirico per riprendere la via delle montagne.